Siamo al Vinitaly e qui c'è un grande debutto, come dire, una nascita che però deriva da due aziende che hanno una storia alle spalle notevole. Gianluca Bisol, cosa ci racconti? Racconto che questa storia è meravigliosa, è un intreccio tra due famiglie, la famiglia Lunelli e la famiglia Bisol, che da sempre esprimono la massima qualità delle bollicine italiane. Due famiglie con due aree diverse, due aree che rendono prestigioso il produrre vino in Italia, e con questa nuova presentazione, questo nuovo progetto che abbiamo raccontato oggi, intendiamo andare ancora più in profondità in quella che è da sempre la mission della nostra famiglia, quella di esprimere prosecchi superiori da singoli terroir. Oggi abbiamo presentato anche due nuove terroir, due nuove rive di Guia e rive di Campea. Giochiamo sempre sull'eccellenza, no? Come dire. Andiamo sempre più nel dettaglio di questi suoli che rendono unici i vini. Qualsiasi vino del mondo è influenzato più o meno positivamente da un suolo. Nel Prosecco direi che questo avviene ancora di più, talmente è delicato il vitigno che origina il Prosecco, la glera, che la sua capacità di farci portare e sognare con i profumi fruttati e floreali dipende moltissimo dal suolo, dalla collina nel quale nasce. E quindi due rive che vanno a celebrare due particolari colline meravigliosi. Io devo dire che il gran merito di questo progetto è tuo, nel senso che tu sei stata una persona visionaria che ha visto veramente quello che poteva esserci oltre il Prosecco, che è già un grande vitigno, ma l'unione con un marchio come quello di Lunelli poteva esprimere ancora qualcosa di più. Certo, diciamo che la famiglia è sempre protagonista all'interno dell'azienda, però adesso è protetta da un gruppo straordinario, un gruppo dell'eccellenza del bere italiano, il gruppo Lunelli, che esprime eccellenza in tutte le sue versioni, dalla spumante Ferrari alle tenute Lunelli, alla grappa Segnana e chissà cos'altro in futuro, perché è un gruppo che non si ferma mai. Oggi avete avuto anche la benedizione del Presidente della Regione Veneto, Luca Zaia. Luca Zaia è un amico, prima di tutto, è una persona che ha dato moltissimo al Prosecco. Senza di lui oggi il Prosecco, ricordatevelo, sarebbe coltivato in ogni angolo del mondo, un po' come il Pinot Grigio, che negli anni 50 era prettamente veneto ed oggi invece è patrimonio di tutto il mondo. Lui ha saputo valorizzare l'origine di questo vitigno, e questo vitigno oggi viene coltivato esclusivamente nelle zone che da sempre le sono stati la Ed è sua un progetto culla. che va anche oltre a quello che è, diciamo, il bere bello, il bere buono, perché ricordava la candidatura UNESCO. Certo, questo territorio è bellissimo, è una fascia collinare sotto la montagna e dietro la quale ci sono le Dolomiti, quindi è davvero... È un disegno che c'è anche nei pittori, perché poi il bello è che questo territorio lo troviamo nei maggiori nei quadri più belli, e quindi questo territorio è assolutamente da celebrare con questa candidatura che ci auguriamo arrivi a compimento e che sicuramente ci porterà all'opportunità di far sottolineare la bellezza delle colline e ringraziare queste famiglie di viticoltori, non solo la nostra, ma le 3.000 famiglie di viticoltori che a Valdobbiadene e Conegliano manualmente, quotidianamente hanno saputo mantenere viva questa tradizione. Con tanta fatica, perché bisogna ricordare che la fatica non finisce mai, no, nel vostro lavoro. Esatto, con tanta fatica, perché non è così scontato decidere di coltivare in colline così ripide dove il lavoro manuale è 12 volte superiore a un vigneto in pianura. Complimenti ancora, Gianluca. Grazie Luigi.